Ciro, Ciro, quanto stiamo? Tappo avanti Tappo avanti Andrei, quanto stiamo? E' un miglio, voglio Ricola Che canto, Ricola Siamo in finale a Scudetto Così li possiamo una Live All'ASD Delfinia In Casoria Delfinia Stadium Come vi suggerisce il collega Sì, però Delfinia è forte Delfinia è forte Veramente forte Ha preso tre palli in un tempo Medica prestazione di Valentino Delfinia Delfinia 5 a 3 per il positivo 5 a 3 La torcida scatenata, amici Il ritorno del RAS Il ritorno del RAS Ha portato bene per ora Però l'ha portato bene Ecco Riccitelli La luta, Riccitelli Lo direi, lo ripeto Hanno aperto a buono cuore per ora Vabbè Come la luta, Riccitelli Non fa Vabbè Vabbè Non fai appoggiato Non fai appoggiato Sì, non fai appoggiato Allora Vabbè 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 Senna, non lascia Ricci, non Ehi Vabbè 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 Vabbè, vabbè Vabbè, vabbè, vabbè Via, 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 via Tutto merito del tappo magico E fare il controfula Maiano, vabbè Vabbè, vabbè Vabbè, vabbè Si, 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 non lo vedo Vabbè, vabbè Minus Guediamo Prende fallo Scotti A tre Doppia con gamba corta Al centro-sort Marca, certo, prende posizione con un altro controcuale No, la riparte al controvene Vestilipo, giustamente, allarga le braccia Il terzo lo prende Marca in questa partita Vabbè, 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 poi, il portiere del Savona che Rugga dal centro-cappa Pastorello avanza Con la palla in mano Non sa chi darla Passano già dieci secondi E ancora con la palla in mano Il terzo molto tempo dell'azione Senti, alla fine Hai Cardi che stavolta, però, non è in posizione al centro C'è uguale nel centro Marcato la gamba corto Gamba corta La pinta Ancora scolti C'è il centro? C'è il centro C'è il centro La palla sul palo Devi azione Ancora La torsita non mala mai Ancora 0-0 in questi primi due minuti La torsita non mala mai La torsita non mala mai La torsita non mala mai Riparte il Savona Falla al centro E' solo Scolti Eeeh Sei fuori De' Ganti Sei fuori Via, via, via E' una palla sulla mossa Per quarta volta Teneremo a cadere C'è una situazione di superiore E' superiore in Italia Numerica 6 contro 5 Quarta volta A 5 del parite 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 Il portiere di Venangolo E' malomba Lavorosa malomba E' superiore inizia Lavorosa azione Lavorosa Quei conti calma Cino Ciccio Ciccio Vai a segnare Ciccio Guarda un po' la panchina Guarda un po' la panchina Lavorosa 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 Continua Palla a tre C'è Iano che c'è stavolta C'è Boris a centro Ancice sbarga Palla fuori Ancora La marcatura sembra abbastanza fallosa Si barga Che tiene la posizione Adesso può essere servito E c'è la palla per Gallo Palla fuori Manca la qualsiasi A sette secondi c'è tempo Per concludere l'azione Palla fuori per Parite Parite al centro Esce Pastorino Con l'ottima scelta di tempo E fa su il pallone Ancora 0-0 in questo clima Ancora 0-0 Ancora 0-0 in questo clima Palla fuori Con poca forza ragazzi Vediamoci su quest'azione Riusciremo Ad allungare Valla per Scotti C'è Parite che può avanzare sulla zona del Savone da due C'è Boris al centro Può essere servito sul lato destro E c'è l'espulsione L'espulsione giusta Gallo E su questo momento Penso che il video Terminerà Valla per Scotti Che la gira per Gallo Ancora Rotazione verso destra È positivo Poglianovic Ritorna in 4-2 Ancora Scotti La vita è E Gallo E tira fuori C'è ancora tempo C'è ancora tempo amici Vali, vali Meglio smettere da finire il Pottagnolo